Questa è la storia di Stanley Ipkis Oh Stanley, sei un ragazzo tanto carino Davvero, sai? Sì Lavora in banca Hai 40 minuti di ritardo, equivale a rubare Mi scusi, signor Pichetto Vedrei che non si ripeterà Adora il suo cane Buongiorno, gemilo Dammi le chiavi, avanti, molla E' gentile con la sua padrona di casa Ipkis, non dico, ho un'idea di che razza di ore sono Sa, signora Pinman Cosa? Niente E la cosa più eccitante della sua vita sono i suoi pigiami Ma ora Ehi tu, che cosa ci fai lì? Stavo solo cercando la mia maschera Tutto questo sta per cambiare Perché Stanley Ipkis non è più l'uomo di una volta Sfumeggiante Jim Carrey è The Mask Qualcuno provi a fermarti Dalle stalle alle stelle A Natale in tutti i cinema A Natale in tutti i cinema A Natale in tutti i cinema